che Renzi ha chiesto al Fondo Atlante e al Fondo Atlante 2 che stanno costituendo, ha chiesto di rientrare dagli investimenti sulle popolari venete per andare a, a salvare per esempio Monte dei Paschi di Siena. Questa è la prospettiva dal punto di vista regionale. A raccontarla il consigliere Luciano Sandonà, che ha seguito con la commissione a Palazzo Ferrofini tutta la vicenda Veneto Banca e Popolare Vicenza, perché, sostiene Sandonà, i soldi in realtà ci sono nelle banche e Atlante non avrà nessuno scrupolo a recuperarli da mutui e crediti ad imprese e privati. Siamo stati 4 mesi a studiare le carte, c'è una grandissima confusione attorno a tutto ciò che è successo. Senza la Fede Cristallo, Monte Paschi di Siena viene salvato con i soldi di Veneto Banca e Popolare di Vicenza? No, e poi... viene salvato anche con le plusvalenze che si ricaveranno da Veneto Banca e da Popolare di Vicenza. Cioè non è possibile che il valore del patrimonio netto attualmente riflesso e con l'ulteriore innesto di capitale che è stato fatto dal Fondo Atlante sia fermo a 0,10. Vedrete che comincerà a salire e a quel punto si realizzeranno delle plusvalenze da parte del Fondo Atlante che ha messo i soldi. Ecco perché comunque a questo punto non conviene cedere le azioni, mentre imprese e privati con mutuo legato alle azioni, le famose operazioni baciate, devono mettere in previsione la richiesta di rapidi rientri da parte delle banche a guida Atlante. Un affare, insomma, per chi ha partecipato ai fondi di salvataggio, secondo il consigliere regionale, perché soprattutto chi si aggiudicherà nello spezzatino la parte degli sportelli avrà in mano il vero valore delle banche venete. I veneti sono grandissimi risparmiatori, sono gente che mette nel cassetto, rischiamo che queste due banche, come dice il nostro Presidente Zaia, nel caso di spezzatino prendono il nostro risparmio viene usato per investimenti che sono fuori dal Veneto. Sappiamo che le nostre imprese già sono in difficoltà per quanto riguarda quando è il momento di investire e quindi creare ricchezza, creare occupazione, creare economia nel Veneto. Se i nostri risparmi vengono dirottati verso altre zone, attività produttive al di fuori magari anche dell'Italia, mettiamo in crisi ulteriormente il sistema produttivo del Veneto.